Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti con Antonino Danna. Ed era il 1977, questo era David Shire, Manhattan Skyline, direttamente dalla febbre del sabato sera. Ladies and gentlemen, siete sempre sulle magiche onde di Radio Libertà. Sono le ore 18, 16 minuti e 18 secondi in questo momento. Io sono sempre Antonino Danna, lui è sempre Lorenzo Viviani e questo è sempre Chilometro Zoom, che vi ricordo essere programma crisomicrofonato. Oh, ma 2024, non ti montare la testa, non ti montare la testa. Dovremo vincerlo anche quest'anno, lo vinceremo anche quest'anno. Vedremo, insomma, qualcosa, o se no per citare... Hanno errato un anno, non faranno questo errore di nuovo. O per citare Gianfranco D'Angelo, La Sberla 1978-79, ricominceremo tutto da capo. È umano. Ecco, e allora, già che ci siamo, noi stiamo cercando di entrare in contratto, sì, vabbè. Improvvisamente dovete sapere che a me ogni tanto si confondono i nastri nella mente, e allora a me era partito in testa, scoraggiando degli Squallor, quando dice Salò, davanti a Lodi scorre il metro dove servono lenti a contratto, ma Lalla, ti ho perso Lalla. Ma che me ne fotte a me? Grandissimo disco dell'82 degli Squallor, Scoraggiando, che non è mai stato troppo apprezzato come invece meriterebbe. Ma il nostro Campomenosi riusciamo ad averlo? Perché abbiamo sempre questo problema col telefono. No, poi ci manderà a quel non riusciamo paese, a entrare in contatto con lui. Ecco, non riusciamo a contattare il numero di telefono, per cui nada. Ahimè, e come niente. mai? Scusate, ma tanto una notizia dalla regia, ma l'ultimo numero che ho mandato? Sì, che è l'unico da chiamare? È l'ultimo numero, è quello che mi aveva dato anche Antonino. Quello che comincia per 32. Il per più problema 32. è il numero straniero che non fa chiamare.
Ma scusa, ma l'abbiamo sempre chiamato, vabbè, niente, non possiamo collegarci via Skype o qualcosa? Campomenosi, guarda, possiamo fare una cosa, io posso provare a chiamarlo attraverso la zappa e metterlo in viva voce, possiamo fare così? Vai, che mi piacciono queste cose! Queste cose vai! degne dell'A-Team, veramente. Ma Vai. tu sei più B.A. Baracus? Sono più... Sì, mi sembra di essere Murdoch, lo squilibrato. Prova su Skype, prova. Chi scoraggia, chi arieggia, chi si turba, chiama a chiamare, io non chiamo a nessuno. Va bene, niente, qua mi sta portando via scoraggiando siamo un po' scoraggiati anche noi stasera. Lorenzo, venerdì mi dica, sono eravamo... 18-19, ma perché io penso a Campomenosi, tanto che lo conosco, e quando le cose non funzionano, poi se la prende con me, quindi Antonino... Ma vaffanculo, Antonino! Ma io ci vado pure, però voglio dire che colpa ne ho se il cuore è uno zingaro e va... Comunque, le 18, 19 minuti e 21 secondi, vi ricordo sempre le nostre coordinate, 340-670-9659, se volete dire la vostra attraverso la zappa o WhatsApp che dir vogliasi, oppure 0292947222, se avete voglia di intervenire. Fino ad ora, come vedete, abbiamo parlato di vino, ma tra poco parleremo di dazi, perché potrebbero essere dazi amari a partire dal 5-6 marzo, oppure invece potrebbe essere il solito metodo del buon Trump, il quale, come dicono gli americani, rocks the boat. To rock the boat, cioè far scuotere la barca, vuol dire fare casino, e naturalmente lui fa casino per ottenere quello che vuole in realtà, o comunque per ottenere una mediazione che sia il più possibile a suo favore e piacimento. Campomenosi c'è, dice che c'è, che è collegato, quindi ditemi come vogliamo chiamarlo. Su Skype? Provo a girarvi io. Ce l'abbiamo l'indirizzo Skype di Marco? Sì, ce l'abbiamo. Vai, Sveva, vai. Vai, Sveva. Sta chiamando immantinente. Ma vedi, nella mia vita le donne mi hanno sempre salvato. Meno male che abbiamo una regista, guarda. Perché Santa Sveva ora pro nobis. C'è Marco? Io ci sono e vi sento. Oh, eccolo! Non senza i soliti problemi di comunicazione, perché chiamare Campomenosi sembra di chiamare la stazione Mario Zucchelli, che è la nostra stazione in Antartide ogni volta. Perché questi grandi problemi di comunicazione con Bruxelles, ma secondo me Radio Libertà che c'ha questa cosa con Bruxelles che non gli sta simpatica, secondo me, e quindi abbiamo tipo la linea con i numeri del Belgio bannata direttamente dalla von der Leyen. Ciao Marco Campomenosi! Ben trovato! Ciao. Aspettate che ora ho fatto io un pasticcio con i miei auricolari. Ma noi ti sentiamo benissimo e ti vediamo molto bene anche. Sì. Ok, speriamo che la municipale, perché sono a Genova, non mi abbia visto troppo neanche lei, perché fino a 5 minuti fa c'era una Vespa con 6 carciofi sardi bellissimi che spuntavano da tutte le parti, che cercava di raggiungere casa Campomenosi. Quindi è il collegamento diretto con Genova che non va, è fantastico. No, ma io ero in orario alla fine. Lo so, è colpa nostra. Marco, noi ti chiamiamo perché sei come il nostro telefono rosso, sei nel primo Batman, il vecchio Batman, quello che era puntato e c'era il telefono rosso per chiamare, insomma, quando il commissario doveva chiamare, c'era questo telefono, e noi abbiamo il nostro telefono rosso, verde, o blu, non lo so come lo vogliamo, che quando ti chiamiamo per, insomma, le varie emergenze europee. Adesso c'è il tema dei dazi, se ne è parlato tantissimo, Trump che vuole innalzare i dazi del 25% verso le merci UE. Ricordiamo quello che era successo, diciamo, la scorsa amministrazione Trump legata all'aumento dei dazi. Lì era legata più a una situazione contingente fra Boeing e Airbus, magari poi ci spiegherai bene te. Ora invece è una situazione un po' diversa, però diciamo un po' l'agroalimentare comincia a tremare, soprattutto il settore del vino, perché mentre l'altra volta era svicolato, diciamo, il settore del vino e non era stato colpito, era andato a finire su altri settori dell'agroalimentare, adesso sembrerebbe anche il vino. Tu cosa ne pensi? È solo allarmismo?
si quieterà, sono sani e giusti interessi americani e noi dobbiamo imparare a essere, diciamo, a non mitizzare troppo e innamorarci di leader di paesi stranieri. Come funziona secondo te? Ti chiedo il tuo parere. Ma dico che è troppo facile prendersela con Trump, perché lui arriva a questa reazione dopo anni in cui gli Stati Uniti d'America hanno chiesto inutilmente: ragazzi, cosa vogliamo fare rispetto al vostro vantaggio commerciale nei nostri confronti? E questo ha toccato diversi aspetti. Ha toccato il tema energetico, perché non si importa e esporta solamente prodotti fisici o servizi, ma per esempio gli Stati Uniti con la prima amministrazione Trump avevano già chiesto all'Europa, a trazione tedesca, allora eravamo ancora nel ventennio merkeliano, di non dipendere troppo da risorse energetiche a basso costo come quelle russe, perché questo creava un vantaggio di un certo tipo. E invece il cosiddetto mercantilismo tedesco merkeliano puntava tutto sull'avere, fregandosene del tema politico, risorse o capacità produttiva in luoghi che poi magari geopoliticamente avrebbero potuto creare delle problematiche, pur di avere una capacità di esportare molto forte. Questa necessità di produrre per esportare in maniera così forte ha fatto sì che una intera generazione di politici di tutti i paesi dell'Unione, compresa dell'Italia, abbia dimenticato di investire e puntare sulla capacità del consumo interno, cioè sull'aumentare la capacità interna di consumare beni e servizi. Quindi, quando io incontravo settori produttivi che mi dicevano: noi siamo dei grandi perché esportiamo l'85% al di fuori dell'Unione Europea, io ero un po' preoccupato, perché dicevo: Dio, ma questo settore dipende totalmente da fattori esogeni, ovvero da crisi geopolitiche, da tensioni, da presidenti che dicono: ora mi sono rotto le scatole e metto qualche dazio per proteggere un po' la mia economia, eccetera, eccetera. E attenzione, guardate l'ultimo dato. Io non leggo i giornali italiani, ma credo che negli ultimi mesi abbiano detto: cavolo, che bravo il nostro paese che esporta, che ha una bilancia commerciale attiva, che è una cosa che spesso facciamo, mentre paesi come la Francia non ce l'hanno. Beh, l'Italia ha una bilancia commerciale attiva perché purtroppo, nonostante stiamo esportando un po' meno nell'ultimo anno, è crollato il consumo interno. Quindi perché è crollato? Perché i salari sono bassi, perché i prezzi sono alti, perché c'è stata l'inflazione. Se non si esamina ciò che è avvenuto negli ultimi anni, e poi non è la colpa dell'uno o dell'altro, è colpa di tutti e di nessuno, non è tanto un tema di colpa, tant'è vero che anche negli Stati Uniti questa tematica era diventata urgente anche per Biden, che comunque anche sul tema green aveva di fatto agito come se avesse messo dei dazi, perché dicendo: io do i soldi alla famiglia americana per comprarsi l'auto che inquina meno, se però quell'auto è prodotta al 40% negli Stati Uniti, è chiaro che ha attirato aziende europee. E oggi già ci sono tante aziende, sia nel settore dell'acciaio che nell'agroalimentare, europee, che hanno i loro stabilimenti negli Stati Uniti, perché sono più intelligenti del politico medio e sanno che a volte ci possono essere delle tensioni commerciali. Quindi, che cosa può avvenire? Intanto questi dazi sono stati annunciati, non sappiamo su quali categorie di prodotti, e in Italia e anche nella Lega c'è un dibattito, no? C'è chi dice dobbiamo agire come europei tutti insieme, c'è chi dice dobbiamo come Italia dialogare con gli Stati Uniti, premesso che io anche uscirei dall'Unione Europea domani mattina, ma a parte questo, la sensibilità che ciascuno di noi può avere su questi temi, sono vere entrambe le cose. Perché sono vere? Perché purtroppo la droga che girava in quegli anni ha fatto sì che nel Trattato di Lisbona ci sia scritto, evidentemente era roba molto buona quella che consumavano i politici che hanno scritto il Trattato di Lisbona, che le competenze commerciali sono esclusivamente
date alla Commissione europea, salvo che gli Stati membri definiscono alcune indicazioni di massima. Quindi è vero che è la Commissione europea che deve negoziare, ma siccome nella Commissione europea a negoziare per i temi commerciali c'è un signore baltico che si chiama Dombrovskis, che penso che i carciofi che io avevo sulla Vespa oggi non li ha neanche mai visti, non sa nemmeno cosa siano, temo che non basterà l'Unione Europea, perché temo che non abbiano una capacità di comprendere qual è la situazione, così come non l'hanno compresa nell'era Merkel, perché continuavano a fregarsene e facevano export a basso costo, e sia perché non hanno capito che c'è un terzo ambito su cui agire, di cui parlerò dopo. Quindi ho detto, tema europeo, certo, deve esserci, ma secondo me non porterà a molto. Tema bilaterale, certo, è importante avere ottime relazioni col governo degli Stati Uniti, perché il governo dovrà scrivere su un foglio che tipi di prodotti intende attaccare e può farlo colpendo un po' uno, un po' l'altro. Aneddoto buffo, quando c'è stato il tema Boeing Airbus, quindi una battaglia commerciale tra Stati Uniti ed Europa che verteva un po' su una vicenda che al WTO non era mai stata stabilita, eccetera, eccetera. Gli Stati Uniti misero delle sanzioni. L'Europa le mise anche verso i prodotti americani, ma i burocrati di Bruxelles sono talmente incapaci che le misero anche su prodotti americani, però di proprietà europea, cioè compresi alcuni liquori importanti che conosciamo tutti americani, che fanno parte di un gruppo italiano importantissimo. Mi ricordo era un caso abbastanza ridicolo. È come se l'Italia fa la guerra, che ne so, alla Tunisia e colpisce la villa di Viviani, che non so se ha una villa in Tunisia, ma sarebbe bizzarro, no? Sarebbe proprio la villa di Viviani. Marco, sono le 18:30, facciamo un attimo di pausa. Scusate, No, ma guarda, sei rimasti, cioè eravamo in religioso silenzio per ascoltarti, però dobbiamo fare proprio qualche secondo di pausa. Esatto. Qualche secondo e poi ti riprendiamo subito dopo. A tra poco. Grazie. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza! Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. La tua radio è ascoltabile anche con la televisione in digitale. Sul telecomando della televisione digitale o del tuo ricevitore digitale puoi scegliere se vedere la TV o ascoltare la radio. Risintonizza i canali radio e troverai anche Radio Libertà, canale 252. Bene, siamo di nuovo collegati con l'amico Marco Campomenosi e ti facciamo finire, Marco, dai, almeno Esatto, allora c'è un altro aspetto da non sottovalutare, quindi parliamo di prodotti agroalimentari, parliamo di acciaio, eccetera, eccetera, e quindi un interscambio di beni fisici che vede storicamente negli ultimi decenni maggiori export da parte dell'Unione Europea rispetto agli Stati Uniti. Ma dov'è che gli Stati Uniti invece hanno un vantaggio, a parte il tema energetico, specialmente dopo la crisi ucraina, con i servizi? E che servizi? Non solo quelli tradizionali, bancari, assicurativi, ma quelli che avete nei vostri telefoni, e quindi i cosiddetti GAFA, come li chiamano in Francia soprattutto, quindi Meta, X, i grandi operatori, le grandi reti sociali, che oggi fanno un grande business e che sono una parte importantissima dell'export degli americani. Vedere l'Unione Europea negli ultimi 3 anni attaccare così fortemente la libertà di espressione e la possibilità dei cittadini di muoversi liberamente con quegli strumenti, sfociando in cose estreme come quanto avvenuto in Romania con un candidato presidente, elezioni annullate e lui che viene arrestato e condannato a che cosa? A non poter andare sui social media nelle prossime settimane. Guardate questa cosa qua. Il vicepresidente Vance, quando è andato a Monaco a dire agli europei che cosa secondo lui non stava andando, ha detto che loro vogliono commerciare, collaborare, ma con paesi che non limitano la libertà di espressione. Ieri
quando ha incontrato Starmer, UK, quindi non europeo, ma ha ridetto una cosa importante su questo tema e ha detto perché consentire la libertà di utilizzo di questi strumenti è anche un interesse americano, perché ci sono anche cittadini americani coinvolti, perché stiamo parlando anche di persone che vengono criminalizzate per quello che dicono sui media, subiscono procedimenti, è avvenuto in diversi paesi dell'Unione Europea, e dice noi non possiamo commerciare con realtà che penalizzano, quindi di conseguenza anche aziende americane. Quindi io fossi la von der Leyen e un governante dell'Unione Europea, cercherei di appianare tutte queste tensioni inutili e stupide che tanto a noi non servono a niente, perché non abbiamo dei soggetti europei, non li abbiamo voluti costruire 20 anni fa, non abbiamo istituito politiche commerciali e sulla concorrenza che potessero creare o stimolare l'esistenza di un soggetto europeo. L'unico che era nato era di fatto Spotify, poi forse non credo nemmeno più sia svedese. Insomma, quando vai a toccare quei tasti lì, devi sapere che vai a toccare l'interesse americano, e quindi è anche quella una delle ragioni per cui da Washington arriva questo tipo di minacce. C'è un negoziato, vedremo. Ripeto, spero che i capi di Stato e di Governo marchino molto strettamente quello che fa la Commissione, perché insomma ci sono situazioni complicate. Spesso ne parliamo, ne abbiamo parlato anche l'altra volta qua, in parallelo ci sono accordi di libero scambio che la Commissione continua a negoziare. Per fortuna quello con l'India è molto indietro, ma perché all'India non interessa. Di fatto l'India ha un mercato interno enorme, in pieno sviluppo, non ha tutto questo interesse a invadere il nostro territorio di beni e prodotti, però è un tentativo che l'Unione Europea vuole fare. E poi con i paesi del Sud America, ennesima mazzata per i nostri agricoltori e allevatori, come Viviani sa benissimo, come insomma spesso ne parlate. Quindi secondo me sarà interessante vedere cosa accadrà in queste settimane, cercando di analizzare oggettivamente tutto quello che è sul tavolo, toccando un po' tutti gli aspetti, anche perché comunque avere un po' più di protezione, cioè questi dazi è chiaro che porteranno uno shock, ma porteranno anche, spero, e anche se purtroppo tardivamente, una maggiore attenzione nel creare un consumo interno. E quindi perché no? Perché io dovrei consumare dei beni, specialmente agroalimentari, che vengono dall'altra parte del mondo, magari con un impatto CO2 fortissimo, trasportandoli da una parte all'altra del mondo. Avete citato il vino, vedremo se sarà vero. È vero che sul vino l'Italia può anche agire ancora su un tema di prezzo rispetto ai prodotti francesi che ci dà ancora un po' un margine, mentre i prodotti francesi sono già molto costosi. Insomma, vedremo. Io non sono così preoccupato come alcuni media di centrosinistra vogliono far apparire. Tenete conto che se Dio volesse la tensione ucraino-russa terminasse o andasse verso una fine, avremo una conseguenza positiva sulla diminuzione del costo dell'energia, perché qui stiamo tutti pagando delle bollette stratosferiche e facciamo finta che il problema sarà da domani mattina se Trump impedisce e rende un po' più difficoltoso l'export di prodotti europei. Cioè, se Trump ci mette i dazi e nello stesso tempo fa finire la guerra e quindi magari si abbassano un po' le bollette, magari alla fine siamo a pari come a tempo. giudicare dalla lite che è in corso a Washington, la guerra continua, perché vi dico ora che la BBC ha appena informato che è in corso una lite davanti ai giornalisti tra Trump, Zelensky e Vance, perché praticamente Vance ha accusato Zelensky di essere irrispettoso verso gli americani. Trump gli ha dato manforte dicendo che Zelensky sta giocando con la terza guerra mondiale, e alla fine, dopo tutta questa roba, Trump ha detto anche a Zelensky che non è stato molto grato nei confronti degli americani e che comunque questo scambio di battute diverrà una grande pagina di televisione. Ha anche detto Trump, già che c'era, che NATO ed Europa devono crescere, quindi più soldi e più impegno sul campo. Dice anche sui dazi che il contribuente americano deve essere protetto. Per cui
la situazione, diciamo, si sta mettendo un pochettino male, perché in questo momento se le stanno ancora dicendo di tutti i colori, mentre invece ci si aspettava la firma di questo accordo sulle terre rare, tutti contenti, e poi i colloqui di pace. E invece c'è un po' di maretta, vedremo che cosa succederà. Sì, poi c'era anche chi diceva che non è che l'Ucraina sia così ricca di terre rare. Diciamo che ci sono tanti aspetti che durante una certa retorica un po' insistente da parte di Bruxelles, da parte di alcune anime belle, non si teneva conto invece di altri aspetti. A Bruxelles tutti sono preoccupatissimi di alcune promesse che sono state fatte all'Ucraina di entrare nell'Unione Europea. Se questo avvenisse, già solo sull'agricoltura avremmo l'impatto di un paese gigantesco in termini di capacità produttiva agricola e di costi bassissimi, e i primi a saperlo sono i polacchi, che erano i più grandi difensori dell'Ucraina e che oggi dicono sì, ucraino, amico, però aspetta un attimo perché io devo difendere la mia capacità produttiva per il futuro. Quindi ci sono stati slanci di entusiasmo fin troppo generosi negli ultimi anni, e ci mancherebbe. Se non avessimo aiutato l'Ucraina oggi al posto di quel paese ci sarebbe dell'asfalto e basta, sarebbe una spianata d'asfalto, quindi è stato giusto aiutarli. È chiaro che ci sono delle tensioni, speriamo che la saggezza prevalga da parte di tutti, perché insomma alla fine i cittadini non sembrano non lamentarsi nell'Occidente, ma le bollette sono care e guardatevi i dati sui consumi interni, sono preoccupanti, non sono positivi. Grazie Marco, guarda, purtroppo Antonino non ti blocca, ma devo farlo io, però era troppo interessante, anche perché hai spostato veramente lo sguardo da, diciamo, come dire, un problema a un altro sicuramente molto più contingente, cioè il fatto dei consumi interni e del caro energia. Io ti ringrazio sempre e magari ti disturberemo anche nelle prossime settimane in base a come evolve questa situazione. Ringraziamo Marco Campomenosi, sempre gentilissimo, il nostro occhio sempre su Bruxelles, il nostro sempre inesorabile, inequivocabile, pensavo ti fossi staccato, perdonatemi, il nostro sempre europarlamentare di riferimento, lo dirò sempre perché insomma hai difeso molto bene l'interesse dell'Italia nel tuo mandato. Ciao Marco! Grazie, un saluto. Allora, io voglio ringraziare ancora Marco Campomenosi e Lorenzo Viviani per la loro cortesia. Certo che la litigata davanti ai giornalisti mi sta veramente lasciando esterrefatto, anche perché io non posso mandarvi in onda il video con la lite, perché naturalmente sulla pagina web della BBC, e non abbiamo i diritti per poterla trasmettere questa litigata, ma vi garantisco che insomma questo scambio di battute proprio nel momento in cui, dopo una serie di discussioni, ecco, però una cosa la possiamo fare, vi faccio vedere una foto. Sveva, per favore, mi apri qua il computer. Come siamo ridotti, Alla c'è tamarra. la 104 praticamente lì che ti viene lì, ti mette a posto le cose, cioè ragazzi, non si può. Nel senso, c'è puoi mostrare proprio, per favore. Perdona. No, non è quello il fatto, grazie. Ho chiesto alla regia di proiettare il computer, lo dico alla cosendina, va bene? Okay, allora, guardateli. Cioè, non vi posso mostrare il video, ma guardate l'aspetto, la faccia di Trump e la faccia di Zelensky, la descriviamo per chi ci segue per radio. C'è Trump girato verso Zelensky, con la mano destra lo sta indicando, con l'altra mano, la mano sinistra aperta, come a dire che cacchio stai dicendo, mentre Zelensky lo guarda male, ha la mano a pugno sul petto, la mano destra, con la sinistra, ha la sinistra tra le gambe e gli sta rinfacciando qualcosa, per cui vi lascio immaginare, insomma, prima vedete erano abbastanza tranquilli, Zelensky aveva una faccia del anche genere. Perché devo dire la verità, sei stato più veloce dei giornali italiani, perché mentre tu parlavi spulciavo le notizie del web e non è ancora stato riportato questo match, quindi insomma Antonino sempre avanti a tutti, sempre avanti a tutti. Comunque Libertà, c'è poco da divertirsi, c'è poco da divertirsi, e penso che se seguite anche nei prossimi minuti, nella prossima ora che contraddistingue questa puntata, Antonino vi aggiornerà. E infatti questa è la terza foto.
Siamo pronti per il Qui Parlamento? Sì? No? Io vi saluto, ci sentiamo il Grazie. prossimo venerdì. Ciao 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 ciao! Ciao Lorenzo. E per chi ci sta seguendo, ora lo descriverò per chi è alla radio, abbiamo la terza foto che è proprio in alto sulla home delle notizie, diciamo così, in tempo reale. C'è Vance seduto alla sinistra di Trump. Anche lui è vestito con lo stesso completo blu come Trump e con la cravatta rossa esattamente come il presidente degli Stati Uniti. C'è Vance che sta chiudendo gli occhi con la mano destra in avanti come a dire per favore non ne parliamo, vattene a quel paese. Trump che fa un gesto simile come a dire a Zelensky datti una calmata, e poi c'è Zelensky che ha le braccia incrociate sul petto, ovviamente lui è sempre vestito di scuro con la felpa, che parla con una faccia come a dire ma come vi permettete. Insomma, è un dialogo abbastanza succoso, ma adesso Qui Parlamento. Qui Parlamento. E allora io questa sera ho naturalmente la possibilità, diciamo così, di avere il Qui Parlamento con l'onorevole Cambiani. Buonasera e ben trovata. No, sono Elisa Montemagni. Montemagni, scusi, mi perdoni, eccolo qua, me l'ero pure segnato, ma non riesco a leggere la mia scrittura a quest'ora. Mi scusi, onorevole Montemagni. Allora, stasera tiriamo un po' le somme del question time che c'è stato a proposito dei fondi per i piccoli comuni, soprattutto per la questione delle strade. Insomma, lei tra l'altro ha rilasciato una dichiarazione proprio perché l'intervento del ministro Salvini è stato, diciamo così, il deus ex machina della situazione. Assolutamente sì. Nel 2023-2024 abbiamo destinato 38 milioni e poi era andato talmente bene che il ministro Salvini ha trovato ulteriori 2 milioni e 300 qualcosa di più che sono stati poi assegnati ieri pomeriggio ad altri 39 comuni. È chiaro che se pensiamo all'Italia, la maggior parte dei nostri comuni sono piccoli comuni, quindi sono fondamentali e sono importanti. Tra l'altro vivono situazioni di spopolamento, di bilanci che non sono proprio così ampi da potergli permettere di fare tutti gli interventi che vorrebbero, carenza di personale qualificato, l'aumento dei costi dell'energia e dei costi dei materiali. Quindi l'idea del ministro Salvini non solo è ottima, ma è veramente un toccasana per quelle amministrazioni che hanno la necessità di andare a manutenere o rendere sicure le proprie strade, perché è chiaro che anche se gli abitanti sono pochi, ma magari si tratta anche di borghi bellissimi dove devono andare i turisti, ma anche pochi cittadini che ci abitano, è giusto che abbiano strade sicure da poter percorrere quando vanno a casa, quando vanno al lavoro, quando portano i figli a scuola, e quindi l'attenzione per il territorio si vede anche da queste cose. Il ministro Salvini ha una grandissima attenzione per il territorio, passando da misure di caratura nazionale molto importanti, quindi le grandi opere, le grandi infrastrutture, fino ai piccoli interventi che servono ad aiutare i piccoli comuni. Una visione a 360 gradi che secondo me non solo è utile, è indispensabile, visto che il nostro paese è tanto bello proprio perché è tanto differente e ha bisogno quindi di un'attenzione particolare. Certamente. Ecco, diciamo così, per quanto riguarda appunto i piccoli comuni, oltre alla questione delle strade, con questi fondi cosa si può fare in concreto? Intanto si può andare ad agire ovviamente anche sui ponti e sui viadotti, ma c'è tutta la parte delle strade che sono di riferimento comunale. Pensiamo che nel 2025 sono già in previsione stanziati 12 milioni di euro, quindi non è una cosa saltuaria, ma è ovviamente una misura che riscontriamo nel tempo. E poi è ovvio che per i piccoli comuni, insomma, ora ci stiamo occupando anche del decreto montagna, che ovviamente toccherà assolutamente i piccoli comuni, e ci sono ovviamente tante iniziative che secondo me devono essere volte sia a dare una mano a quei territori che sono un pochino più disagiati. Ecco, se dobbiamo prestare attenzione ai grandi centri, alle grandi città, dobbiamo prestare altrettanta attenzione anche ai piccoli comuni, perché non ci sono cittadini di serie A e di serie B in Italia, non devono neanche esserci. Certamente, questo è un impegno
diciamo così, a garantire pari opportunità e pari, diciamo, condizioni di vita e servizi per tutti i cittadini. Onorevole, io la ringrazio molto del suo tempo e insomma al piacere di risentirci presto. Assolutamente sì, grazie a voi, buona serata e un saluto a tutti gli ascoltatori. Grazie all'onorevole Elisa Montemagni per la sua presenza stasera al Qui Parlamento. Sigla. Qui Parlamento. Allora, io sto cercando di trovare la possibilità di farvi ascoltare in diretta la rissa, perché ancora stanno discutendo, non è che la cosa è finita qui. La rissa tra Trump e Zelensky e Vance, perché c'è pure Vance presente in sala, il quale davanti ai giornalisti sta ribattendo colpo su colpo contro quello che naturalmente Zelensky ha tratto. Il problema è che la diretta ce l'ha solo la BBC e io non ve la posso mandare in onda perché, cavolo, nemmeno la CNN la sta mandando in onda, che è quanto dire, signore e signori. Però la rissa è in corso e noi ci stiamo perdendo qualcosa di veramente succoso, perché vi giuro, io sto guardando le facce dei contendenti, ecco, a posto, è finito il discorso. Bene, allora, questa rissa si è conclusa, almeno per il momento, a guardare i titoli sottopancia della BBC, con Trump che ha detto a Zelensky o firmi o sei fuori. Insomma, sta diventando tipo The Apprentice, il reality che faceva lui in America e che poi Flavio Briatore ha condotto in versione italiana per 2 stagioni. Secondo me tra poco arriva Briatore, lo guarda e gli dice Volodymyr, sei fuori. Cioè, veramente... Ecco qua, Trump dice a Zelensky sii grato, be thankful, mamma mia, qui ragazzi sta finendo male. Pensate che la BBC titola Anger and Argument in the Oval Office, cioè rabbia. Ve lo giuro, se non fosse che è per i destini del mondo, ma sarebbe un film comico sta roba. Rabbia e lite nell'ufficio ovale. Trump dice a Zelensky facciamo l'accordo o sei fuori. E siamo messi veramente male, veramente male. Ecco qua, allora, finalmente ora ci sono già le prime cose, i primi post della BBC. Sentite qua. Vi possiamo dare ulteriori aggiornamenti dall'incontro nell'ufficio ovale tra il presidente americano Donald Trump e il presidente ucraino Volodymyr Zelensky. Ci sono state una quantità di conversazioni dopo che la guerra è scoppiata tra Russia e Ucraina nel 2014, ricorda Zelensky. Ho firmato un accordo per un cessate il fuoco nel 2019, dice Zelensky, aggiungendo che gli era stato assicurato che questo accordo sarebbe stato rispettato. Ma Putin ha rotto questo cessate il fuoco lanciando l'invasione su larga scala dell'Ucraina nel 2022. E allora dice non lo ha fatto, non ha rispettato l'accordo, dice Zelensky. E allora si volge verso J.D. Vance e gli dice che tipo di diplomazia, J.D., di quale tipo di diplomazia stai parlando? Risposta di Vance a Zelensky: penso sia una mancanza di rispetto da parte tua di venire nell'ufficio ovale e provare a fare una lite su questo tema davanti ai giornalisti americani. Per cui, ragazzi, insomma, Zelensky ci ha provato a togliersi il sassolino dalla scarpa, ma Trump gli dice chiaramente insieme con Vance: vedi che qua la situazione è in questi termini, la dobbiamo chiudere, per cui c'è l'accordo, noi prendiamo le terre rare, ti diamo i soldi, ti diamo questo, ti dai quello, oppure la cosa la chiudiamo qua, ti lasciamo solo e dopo che ti lasciamo solo te la vedi con Putin. Questo è quello che sta succedendo in questo momento. La rissa è ancora in corso e insomma cercheremo di capire i prossimi aggiornamenti dalla BBC che cos'altro verrà fuori. Peccato, ripeto, non potervi mandare in onda
queste cose, perché insomma purtroppo la diretta è così. Del resto nemmeno l'ANSA, gli altri hanno la possibilità di mandare in diretta questa cosa, quindi per adesso non ve la possiamo dare. Comunque ve la racconteremo con i post che di minuto in minuto saranno battuti dalla BBC. Infatti la CNN scrive adesso che l'incontro tra Trump e Zelensky si conclude, o meglio, degenera in un shout and match, in uno scontro nel quale chi grida più forte la vacca è sua. Shout in inglese, to shout è gridare, no? Sta finendo a gridate, cioè, ma che cacchio siamo? Ma ste cose manco nei paesi veramente succedono. Cioè, una piazzata, sta finendo a piazzata. Allora, cosa dice la CNN? Un ragguardevole incontro di gridate è scoppiato nell'ufficio ovale quest'oggi tra il presidente Donald Trump e la sua controparte ucraina Volodymyr Zelensky, che sperava di potersi appellare agli Stati Uniti per ottenere un'assistenza ulteriore per quanto riguardava la sicurezza ucraina nel corso del suo viaggio a Washington. Alzando le loro voci, Trump e Zelensky, insieme con il vicepresidente americano J.D. Vance, si sono praticamente infilati in un duro ping pong in merito alla natura, un botta e risposta in merito alla natura del supporto americano e se Zelensky avesse dimostrato abbastanza gratitudine per esso. E allora Trump ha alzato la voce e ha accusato Zelensky: vedi che non sei ora in una buona posizione. E poi ha continuato: vedi che stai giocando con la terza guerra mondiale. Vance ha accusato Zelensky di essere irrispettoso per aver provato appunto a discutere del conflitto in pubblico, e infatti la BBC ha riferito questa roba qua. E ora abbiamo un ulteriore post dalla BBC che racconta l'ulteriore sviluppo di questa lite a chi grida più forte la vacca è sua. Cosa dice Trump? Dice: se io non mi fossi allineato sia con la Russia che con l'Ucraina, tu non avresti mai avuto un accordo. E aggiunge: io non sono a rimorchio di Putin, io non sono a rimorchio di nessuno, io sono soltanto dalla parte degli Stati Uniti d'America. Trump dice che Zelensky ha un odio tremendo nei confronti di Putin, prima di aggiungere: l'altra parte non è esattamente innamorata di lui. Quindi nemmeno Trump e nemmeno Putin vuole molto bene a Zelensky. E continua sempre Trump. Dice: tu vuoi che io faccia il duro, io posso essere più duro di qualunque altro essere umano tu abbia mai incontrato, ma in questo modo non otterrai mai e poi mai un accordo con me. Colpo di scena, signore e signori. Colpo di scena. E il vecchio Donald si sta incazzando, ragazzi, si sta incazzando forte. Altro aggiornamento della CNN, ecco qua, vediamo. Ecco appunto, qua viene riportata proprio per intero la cazziata di Trump a proposito dell'accordo con la Russia. Ve la leggo. Bene, se io non mi fossi messo d'accordo con entrambi, tu non avresti mai avuto un accordo. Tu vuoi che io dica delle cose davvero terribili su Putin e poi pigliare e dire: ciao Vladimir, come stiamo andando a proposito dell'accordo? Guarda che non funziona così. Io non sono a rimorchio di Putin né di nessun altro. Sono soltanto dalla parte degli Stati Uniti d'America e per il bene del mondo io sono dalla parte del mondo e voglio che ottenere questa cosa a qualsiasi costo, dice Trump a Zelensky. E poi, sempre parlando di Zelensky, dice la CNN, Trump ha continuato, dice: vedete l'odio che ha per Putin? Per me è davvero difficile ottenere un accordo con uno che ha un odio di questo genere. E poi continua: guarda che non raggiungeremo un accordo facendo i duri con Putin.
vuoi vedere che facciamo i duri? Io posso essere duro, ma in questo modo non otterremo mai e poi mai un accordo, e non lo otterrai soprattutto tu. Quindi, insomma, parliamoci chiaro. Trump gli sta dicendo calati le brache, perché se no te ne puoi anche andare con le pive nel sacco. Ancora la parte della lite tra Zelensky e Vance, questa è sulla BBC. Zelensky chiede poi a Vance se sia mai stato in Ucraina per vedere i nostri problemi. Questo perché Vance gli aveva detto che gli ucraini, che Zelensky è irrispettoso nei confronti dell'America. Vance dice di aver letto e visto molto sull'Ucraina. Zelensky a questo punto scuote la testa, guarda, distoglie lo sguardo e dice che anche gli Stati Uniti eventualmente subiranno le conseguenze della guerra. Trump appare visibilmente frustrato, intervenendo e dicendo: non dirci quello che noi proveremo. Tu non sei in alcuna posizione per dirci che cosa noi proveremo. Noi abbiamo intenzione di provarci, di sentirci molto bene e molto forti. Quindi, Sveva, per favore, di qualcosa tu, perché tu sei una ragazza saggia. Ma secondo te io, no, a 44 anni, quasi 45, posso mettermi alle 7 della sera a tradurre una lite che sembra veramente una rissa tra i bambini all'asilo? Cioè, il livello, tu che idea te ne sei fatta? Perdonami. Allora, purtroppo non posso dire in diretta quello che penso. Vabbè, che... cerca di dirlo in maniera edulcorata. Allora, ecco. facciamo in maniera saggia. Penso che tu abbia ragione, che sembra veramente uno scontro fra bambini o fra due litiganti al bar, non sembrano due esponenti. Sì, sembrano un po' tre avvinazzati, tutti. Cioè, tra poco escono i coltelli. Esattamente. Quindi non sembrano due esponenti di grandi paesi. Qua ci volevano i barbari eleganti. Cioè, li salutiamo. Sì. E vorrei proprio sapere cosa ne pensano. Tanto sì, lo diranno lunedì. Sì, che vergogna. Poi gireglielo sto segmento della trasmissione, perché qui siamo veramente alla vergogna mondiale, davvero. Ma per tutti, cioè... Qui non si può finire con una lite davanti all'opinione pubblica mondiale in questo modo, con questo che gli risponde all'altro: tu non ti permettere di dirci come ci sentiremo, che cosa proveremo se la guerra continua. Cioè, ma qui siamo davvero all'assurdo. Io veramente resto esterrefatto, ragazzi. Cioè, vi giuro... Faccio sto mestiere da 20 anni. Non mi era mai capitato una cosa così ridicola, imbarazzante e pericolosa al tempo stesso. Ve lo posso testimoniare. Cioè, il mondo, alle 19, 1 minuto e 7 secondi, sta ballando su una lite da bar, come diceva saggiamente Sveva, che se non fosse per i tre presenti, per i tre protagonisti, cioè Trump, Zelensky e Vance, sarebbe veramente solo cosa di pigliarli tutti e tre, scuoterli per le spalle e sbatterli fuori a calci nel culo dall'esercizio, perché io non voglio risse nel mio locale. Ma il problema è che il mondo, in questo momento, balla su una rissa da bar davanti all'occhio dei giornali e dell'opinione pubblica di tutto il mondo. Vergogna, vergogna. Va bene, senti Sveva, andiamo in pausa e mettiamo un pezzo a tua scelta. Anzi no, il Ceruttigino, va. Mettiamo il buon Gabber con la ballata del Cerutti 1961 e nel frattempo io vi aggiornerò sulla rissa che è in corso nello studio Ovale a Washington. A tra poco. Io ho sentito molte ballate, quella di Tom Dooley, quella di Davy Crockett, e sarebbe piaciuto anche a me scriverne una così. Invece niente, ho fatto una ballata per uno che sta a Milano, al Giambellino, il Ceruttigino. Il suo nome era Ceruttigino,
ma lo chiamavano drago. Gli amici al bar del Giambellino dicevano che era un mago. Era un mago. 20 anni biondo, mai una lira per non passare guai. Fiutava intorno che aria tira e non scopava mai. Il suo nome era Geruttigino, ma lo chiamavano drago. Gli amici al bar del Giambellino dicevano che era un mago. Era un mago. Una sera in una strada scura, occhio, c'è una lambretta. Fingendo di non aver paura, il Cerutti monta in fretta. Ma che rogna nera quella sera, qualcuno vede, chiama. E rieccoci sempre sulle magiche onde di Radio Libertà, alle 19, 4 minuti e 7 secondi in questo momento. Vi ricordo che la storia sta passando davanti ai nostri occhi, perché è in corso una lite con tanto di urla nello studio ovale davanti ai giornalisti di tutto il mondo. Che cosa è successo? Allora, secondo programma, adesso alle ore 19, ora italiana, Zelensky avrebbe dovuto firmare l'accordo insieme con Trump per quanto riguardava le terre rare, la sicurezza dell'Ucraina e tutti questi bei discorsi. Se non che c'è stato questo, sapete che si fa sempre questa chiacchierata davanti ai giornalisti, c'è seduto anche il vicepresidente J.D. Vance e Zelensky dice che non ci possono essere compromessi con Putin per quanto riguarda il negoziato di pace, dice che penso che Trump sia dalla mia parte, se non che Trump conferma per il momento, dice noi vogliamo che la guerra finisca, però gli manderemo ancora armi, ma speriamo di mandargliene per poco tempo perché riteniamo di chiudere la guerra in tempi brevi. Trump dice anche che la NATO e l'Europa devono muovere un pochettino il fondoschiena, perché non è che l'America può fare il gendarme in quella parte di mondo. Dopodiché scoppia la rissa perché a questo punto sostanzialmente il buon Zelensky comincia a discutere con Putin a proposito comincia a discutere con Trump e in particolare comincia a discutere della possibilità di fare questo accordo e di avere Trump dalla sua parte. Naturalmente Trump sostanzialmente si sente colpito punto sul vivo, lui gli dice: devi capire che io l'accordo con Putin lo posso fare soltanto se siamo tutti quanti d'accordo, perché sono riuscita ad allineare sia la Russia che l'Ucraina. Tu ora ti stai mostrando in questo modo battagliero perché vuoi che io dica delle cose terribili su Putin, ma non lo farò perché io non sono qui per farti giocare con la terza guerra mondiale. Nel frattempo Zelensky si è incazzata e se l'è presa con Vance, gli ha detto: ma tu sei mai stato in Ucraina, visto che dici che io sono irrispettoso degli americani? No, non ci sono stato, però ho visto i video, ho letto molte cose su questa roba, però insomma, allora gli risponde Zelensky: vedi un pochettino tu di andare a scopare il mare. E in tutto questo, già che ci siamo, Trump gli dice chiaro chiaro: amico mio, o firmi l'accordo con noi e diciamo accetti la possibilità di fare la pace nel bene e nel male con Putin per quello che è, malgrado il tuo odio manifesto verso di lui, odio che peraltro, dice Trump, è ampiamente ricambiato, o se no noi ce ne chiamiamo fuori e tu te la vai, no, te la vai a vedere da solo con Vladimir. In tutto questo, ecco qua, in tutto questo Vance, ecco qua gli ultimi 2 aggiornamenti alla BBC, Vance incalza Zelensky
E allora che cosa gli dice? Prima interviene Trump e dice: quello che tu stai facendo è irrispettoso verso il paese che ti ha appoggiato più di quanto tanta gente ha detto che avrebbe dovuto fare. Cioè, noi ti abbiamo appoggiato oltre ogni limite, dice Trump. Zelensky osserva calmamente: sono qui con tutto il rispetto per il vostro paese. Interviene Vance: hai mai detto grazie almeno una volta per tutto questo incontro? Zelensky risponde: un sacco di volte. Vance dice di nuovo: no, in questo intero incontro hai detto grazie? Sei venuto in Pennsylvania e hai fatto campagna per l'opposizione in ottobre. Offri qualche parola di apprezzamento per gli Stati Uniti d'America e per il presidente che sta cercando di salvare il tuo paese. Zelensky prova a rispondere dicendo: per favore, se credi che tu ti metterai a gridare della guerra, e Trump lo zittisce, il tuo paese è in un gran casino. E allora Zelensky risponde: lo so. Trump lo incalza: vedi che non stai raggiungendo il tuo scopo. Tu hai una fottutissima, una sola e fottuta chance, a damn good chance, una sola fottuta possibilità di venirne fuori sano e salvo solo perché ci siamo noi. E Trump continua: ti abbiamo dato, attraverso quel cazzone di presidente, che sarebbe Biden, this stupid president, cioè quel coglione di presidente che sarebbe Biden, 350 miliardi di dollari, ti abbiamo dato equipaggiamento militare. Se tu non avessi avuto il nostro equipaggiamento militare, questa guerra sarebbe finita in 2 settimane. In 3 giorni, ho sentito dire da Putin, risponde Zelensky. E allora Trump dice: cazzica, ma è impossibile fare business con uno come questo. Quindi, ragazzi, qua siamo veramente alle comiche finali. Alle comiche finali. Cioè, Trump, veramente, questa è la cosa più sbagliata che si potesse fare. Abbiamo una telefonata. Pronto, chi è là? Ciao Mimmo, Antonino. Ciao Mimmo, dimmi. No, ma niente, è il ruolo nostro in tutti i ragionamenti che stai facendo. Il governo italiano sta con l'Europa o sta con Trump? Ma scusami, qua c'è una lite sull'orlo della terza guerra mondiale, in questo momento ce ne frega qualcosa di dove sta il governo italiano? Che ruolo deve avere l'Europa? E Trump allora l'ha detto. Sta andando a pigliarsi 350 miliardi il pagliaccio. Ma che cosa il pagliaccio si sta andando a pigliare i 350 miliardi no, veramente i 300... No, allora, calma e gessa. No, diciamola tutta. Ti sto spiegando quello che sta succedendo. Trump ha appena... No, uno però alla volta, perdonami. Trump ha appena accusato Zelensky di aver preso 350 miliardi di aiuti militari americani. Ok? Sì. E prima di arrivare a questa rissa che ora le gridate stanno andando alle stelle, io non ve la posso fare sentire, ma vi garantisco che stanno a questi livelli. Trump aveva pure detto che l'Europa intanto deve fare la sua parte per quanto riguarda la sicurezza dell'Ucraina e il suo ruolo, diciamo, sul fianco est. E in più, oltre a questo, gli stati dell'Europa, gli stati della NATO devono dare più soldi, più PIL nell'acquisto delle armi e nel potenziamento militare. Questo è il fatto. Trump sta dicendo che l'Europa o sceglie di stare, diciamo così, a difesa dei suoi confini, che sono anche i suoi interessi, oppure l'Europa può anche andare a scopare il mare, se non è chiaro il concetto. Questo è quello che gli sta dicendo. A noi come a lui, perché Trump ha anche detto, se tu hai ascoltato prima la traduzione, ha anche detto a Zelensky: o tu firmi l'accordo adesso, o se no siamo fuori noi altri. E gliel'ha detto pure: tu hai una sola damn good chance, tu hai solo una fottuta possibilità, traduco letteralmente, di fare l'accordo e uscirtene sano e salvo. Se no ti buttiamo nelle grinfie di Putin e poi te la vedi tu. Questo è lo stato dell'arte, fratello mio. Quindi vuol dire che queste cose che stai dicendo, e ti ringrazio di dirle a tutti quanti,
io sto traducendo la lite che è in corso. Dice: io con Putin mi sono messo d'accordo, io e lui ci dividiamo l'Ucraina e tu stai sereno che nessuno ti fa niente, però le terre ricche se le vogliono dividere Putin e l'Ucraina alla faccia dell'Europa. No, non è proprio il senso del tuo ragionamento, secondo me. Ma io non sto facendo un ragionamento, io sto solo facendo la traduzione di una lite. Io non sto entrando nel campo dei ragionamenti, Mimmo, perdonami. Non c'entra niente quello che penso io di questa vicenda. Io ti sto dicendo le accuse che si stanno rimbalzando il presidente degli Stati Uniti con quello dell'Ucraina più il vicepresidente americano. Punto. E ne usciamo male tutti, però. L'Europa ne esce male di sicuro perché non conta niente, mi pare che lo abbia ampiamente dimostrato questo. Malgrado ha speso appena 150 miliardi di euro. Ho capito, ma la colpa secondo te di chi è? La colpa secondo me chi ha sostenuto si ha sostenuto la guerra a Putin, che lo poteva perdere in 2 settimane, la guerra. Chi ha sostenuto Zelensky in quella maniera convinta che la Russia avrebbe perso la guerra. Questo è, andava fatto tutto un ragionamento di pace dal primo giorno, invece l'Europa ha voluto, l'Europa ne esce con le ossa rotte da questa situazione, noi ne usciamo, l'Italia soprattutto ne esce con le ossa rotte, bisogna avere il coraggio di dirle certe cose. Perché l'Italia ne esce con le ossa rotte? Per l'amor del cielo, ma noi ci siamo scordati noi a Zelensky come lo abbiamo abbracciato in tutte le salse, in tutte le maniere in questi 3 anni. Noi Zelensky passava più tempo a Roma ha passato più tempo a Roma che al resto d'Europa. Zelensky con noi, e noi ci siamo apertamente schierati dal lato dell'Ucraina, perché l'invasore, ma perfino il presidente nostro, il presidente dei partiti, non degli italiani, ha detto quella cosa su Putin. Per favore, noi siamo conseguenziali. Quando fai una cosa e tu lo dici, io ho i capelli bianchi, li ho seguiti almeno mezzo secolo. Quando tu dici una cosa te ne assumi la responsabilità. Non puoi fare quella dichiarazione, caro Mattarella, non te la puoi proprio segnare che Putin è peggio di Hitler. Ma Mattarella non ha mai detto che Putin è peggio di Hitler. Senti, chiudilo per favore, perché io non voglio sentire il comizio di Giuseppe Conte a quest'ora. Putin. Mattarella non ha mai detto che Putin è come Hitler, semplicemente stava dicendo che in Europa, 80 anni dopo la fine della Seconda Guerra Mondiale, non possiamo avere delle nazioni che perseguono dei sogni di imperialismo, che è quello che la Russia ha fatto, punto, né più né meno. Può piacere o non piacere, ma i fatti questi sono. Detto ciò, c'è un'altra telefonata. Sì, chi è là? Ciao Antonino, Nando da Pioltello. Oh, fratello caro, ciao Nando, che mi dici, bello? No, ma adesso ti faccio incazzare, ti do la mia versione. Volodymyr Zelensky l'ha presa male perché ha scoperto non si chiama più Volodymyr Zelensky. Gli accordi prevedono che se confessa i suoi crimini, restituisce il bottino, entra nel programma protezione testimoni dell'FBI e gli danno una bella pompa di benzina nel deserto di Sonora a nome Pachito Zelasco. Questo è il destino di Zelensky. Pensavo Pepito Sbazzaguti. No, Pachito Zelasco, dai, gli sta bene, no? Poi la faccia da messicano ce l'ha. Allora, fight, ciao Antonino. Dai, ciao. Allora, nel frattempo abbiamo ulteriori aggiornamenti sulla rissa. Trump, trovandosi facendo, così diamo anche una risposta al nostro Mimmo, non ha voluto scoprirsi sui dettagli sul fatto se la sua amministrazione darà dell'assistenza di sicurezza aggiuntiva a seguito di questo accordo che in teoria ancora in questi minuti potrebbe firmare con l'Ucraina, dicendo ancora una volta ai reporter alla White House, alla Casa Bianca, che ritiene che Putin sia molto serio sull'idea di chiudere la guerra e quando viene fatto un accordo non credo sia necessario parlare di sicurezza. Viene riportato qui testuale quello che ha detto Trump. Dice: tutti ne stavano parlando l'altro giorno, tutti parlavano soltanto della sicurezza. Io invece ho detto: per favore, prima fatemi fare l'accordo di pace, devo fare l'accordo di pace.
Io non mi preoccupo della sicurezza in questo momento. La cosa che mi preoccupa è quella di raggiungere un accordo. Perché proprio adesso, la scorsa settimana, 2000 soldati sono morti da entrambe le parti, 2000, e ne perdono 1000, 2000, 3000 alla settimana. Per cui, mentre ci sediamo qui e parliamo, la gente continua a essere sparata e a morire sul campo di battaglia. Il presidente, che prima aveva detto che l'Ucraina deve abbandonare le sue aspirazioni di entrare nella NATO e probabilmente dovrà cedere parte di territorio alla Russia per chiudere la guerra, ma non ha voluto dire quanta parte e se e quali concessioni la Russia dovrà fare per chiudere la guerra, ancora una volta non ha voluto scoprirsi su quali sono i dettagli in base ai quali i russi, insomma, mollerebbero la presa e si accorderebbero per la pace. Zelensky ha detto che il suo obiettivo era salvare il mio paese, i nostri valori, la nostra libertà e democrazia e naturalmente nessun compromesso con Putin. Trump, dopodiché, ha spinto su questo punto. Dice: penso che tu avrai sempre bisogno di fare dei compromessi. Tu non puoi fare nessun accordo senza i compromessi. E così certamente Zelensky dovrà fare dei compromessi, ma spero che non siano dei sacrifici così grandi come quelli che tanti pensano che dovrà fare. Ecco, questo è quello che possiamo fare. Insomma, gli sta dicendo: cerchiamo, se dovrai perdere, ti eviteremo di straperdere. Andiamo a vedere che cos'altro dice Zelensky, che sostanzialmente però mi pare si stia per calare le brache, perché la BBC dice ancora che Trump gli ha detto pure: se puoi ottenere un cessate il fuoco adesso, ti suggerirei di accettare l'accordo per fermare le pallottole. Dice: the bullets stop flying, in modo tale che le pallottole la smettano di volare da un lato all'altro. Questo tradotto letteralmente. Quindi dice: se puoi ottenere un accordo per il cessate il fuoco adesso, ti suggerisco di farlo, perché così cesseranno gli scambi di pallottole da ambo le parti. Zelensky risponde: certamente voglio chiudere questa guerra. Trump interrompe: tu hai detto che non lo vuoi il cessate il fuoco. E Zelensky dice: io lo voglio l'accordo di cessate il fuoco, ma voglio delle garanzie. E dice a Trump di chiedere agli ucraini come si sentono a proposito di un accordo sul cessate il fuoco. E Trump continua, dice: credo che sia molto buono per gli americani vedere quello che sta succedendo. E aggiunge: ecco perché ho permesso che tutti potessero assistere a questo spettacolo così a lungo. E ripete a Zelensky: tu devi essere grato nei nostri confronti. E Zelensky risponde: io sono molto grato. Ma Trump a questo punto alza la voce: la gente sta crepando, tu stai finendo i soldati. E Zelensky dice: lo so. Ora, qui ragazzi sono le 19, 20 minuti e 54 secondi e questa rissa sta ancora continuando. Noi tra un po' naturalmente chiuderemo la trasmissione, poi domani alle 9.35 c'è il garage dell'Alfista, ma in mattinata ci sarà Pier Vittorio Scimia con la rassegna stampa e ovviamente ci saranno altri dettagli. Noi cerchiamo ora di raccontarvi questa rissa fino alla fine con i post della CNN e della BBC. Il quadro che ne esce, comunque la pensiate di questa storia, e il quadro che ne esce è un quadro abbastanza desolante, perché cioè Zelensky ha cercato di mettere in difficoltà Trump sulle garanzie, sostanzialmente vuole delle garanzie, ma Trump non è assolutamente determinato in questo momento a dargliene. E non vuole scoprirsi evidentemente nei confronti anche della Russia, perché evidentemente sta trattando qualcosa anche con i russi, questo mi sembra abbastanza chiaro, e non vuole evidentemente increspare e agitare troppo le acque. Zelensky cerca di sfidarlo pubblicamente, di costringerlo a prendere una posizione. La mia sensazione è che l'incontro finirà senza l'accordo, oppure Zelensky, volente o nolente, firmerà questo accordo, calerà le brache e tornerà con le pive nel sacco a Kiev, sostanzialmente
alla mercé di quello che gli Stati Uniti d'America decideranno insieme con la Russia. Che cosa diciamo così, considerare di questa vicenda? Che l'Europa può solo vergognarsi. Davanti a una cosa del genere si dimostra l'inutilità politica di questa Europa che perde tempo a misurare il diametro delle zucchine e che non è capace di coordinare o comunque di partecipare a dei colloqui di pace. Sempre comunque la pensiate. Questo dimostra questa Europa di nani, cominciando da quel nano che si chiama Macron, questo signore che non è stato capace di fare niente in questi 3 anni, il quale dopo tutto questo tempo si prende per il capo dell'Europa, lui che non riesce nemmeno a comandare in Francia, fa colloqui, convoca in videoconferenza, dice: ma tu non sei il presidente dell'Europa. E poi abbiamo una figura come Ursula von der Leyen, presidente della Commissione europea, che come vedete non conta assolutamente nulla e non ha alcun potere. Una che è messa lì per accordi di corridoio, non certo per il voto popolare dei cittadini europei, che non ha poteri effettivi, che persegue delle cose senza senso, tipo toglierci l'automobile a benzina nel 2035, mentre invece il mondo, come vedete, balla davanti a questa rissa che resterà nella storia dell'umanità, e per la vergogna e per il fatto che comunque Zelensky è andato a Washington per tentare di mettere in difficoltà Trump, e quello che tra poco farà la mala figura e dovrà sottomettersi sarà lui. E così si sta discutendo e si sta litigando e si sta non contando niente sulla pelle di tutti i poveri cristi che dal 24 febbraio del 2022 sono morti da ambo le parti. I russi pare abbiano perso più di 800.000 soldati, quasi 1 milione di anime. Gli ucraini morti ne hanno avuti pure, drammi. E allora che cosa si fa? Allora, vediamo un po' chi è che mi scrive. Chi sei tu che non ti firmi? Aspetta un attimo. Angelo, eccolo qua. Ciao Angelo. Antonino, io penso che Zelensky avesse già in animo di non firmare nulla, consapevole che dopo sarebbe finito ed ha provocato apposta. Può anche darsi, Angelo. Io ho l'impressione che lui abbia tentato di fare la sceneggiata davanti a tutti per provare a mettere in difficoltà Trump. Non ha capito che quello lì, se tu lo tocchi nell'ego, hai fatto la giornata. E Bolton l'aveva detto, che aveva lavorato per lui nella prima amministrazione, l'aveva dato come consiglio avantieri a Starmer in diretta sulla BBC. Non parlare dell'America, non parlare del vostro rapporto, non parlare dell'Ucraina, concentrati sul suo ego. E questo è quello che ha fatto di sbagliato Zelensky, perché ha provato a colpirlo nell'ego e ora questo reagisce. Maurizio, Antonino, non salvare le posizioni sbagliate della Meloni, ma io non salvo proprio nessuno, io ti sto raccontando semplicemente quello che sta succedendo, molto semplicemente, punto. Ecco, mentre tra l'altro gli ultimi aggiornamenti, l'ambasciatrice ucraina negli Stati Uniti d'America, Oksana Markarova, si è messa la testa tra le mani mentre guardava questo scambio di urla tra Zelensky e Trump. E questo risulta da una fotografia che è stata presa dalla collega Caitlin Collins della CNN. I due leader, insieme con il vicepresidente J.D. Vance, si sono lanciati in un duro botta e risposta, appunto, nell'ufficio ovale sulla natura dell'appoggio degli americani all'Ucraina nella guerra contro i russi. Zelensky spera di ottenere appunto dagli americani un'assistenza ulteriore durante questo viaggio a Washington, e la collega Caitlin Collins della CNN dice che tutto ciò che fa parte della diplomazia di Trump è qualcosa di personale, mentre invece Zelensky ha preso un approccio diverso, presentando le sue opinioni a muso duro. La Collins anche riferisce che tra i principali funzionari ucraini che erano presenti dentro la stanza, insomma, lei ha chiesto a Trump se lui
e Zelensky riusciranno in qualche modo a fare dei passi avanti nei negoziati quest'oggi, e Trump ha risposto vedremo. Trump e Zelensky dovrebbero firmare questo accordo nelle prossime ore, appunto, sulle terre rare, ma secondo la Collins ci sono dei problemi veri su come andranno davvero le cose. Ecco, se mi puoi aprire un attimo il computer, lo proiettiamo. Questa è la fotografia che è stata scattata dalla collega Caitlin Collins, e questa è l'ambasciatrice ucraina con la faccia tra le mani, e io ho l'impressione che stia anche piangendo, perché se la guardi è con la pelle rossa, sembra proprio che stia piangendo. Quindi questa povera donna che assiste a questo spettacolo quantomeno discutibile. Ecco, Trump ha chiuso il discorso, ha detto che Zelensky può tornare quando è pronto per la pace, quindi oggi pomeriggio col cacchio che firmano accordi. Dice, abbiamo avuto, Trump ha scritto sul suo social Truth, abbiamo avuto un incontro significativo alla Casa Bianca quest'oggi. Abbiamo appreso delle cose che non potremmo assolutamente comprendere senza dei colloqui che avvengono in maniera tale, in una maniera così piena di pressione e così infuocata. È stupefacente quello che viene fuori dagli approcci emotivi, e ho capito che il presidente Zelensky non è pronto per la pace se viene coinvolta l'America in quest'opera di mediazione, perché crede che il nostro coinvolgimento gli dia un grande vantaggio nei negoziati. Io non voglio un vantaggio, io voglio la pace. E aggiunge, ha mancato di rispetto agli Stati Uniti d'America nel più che rispettabile ufficio ovale. Può tornare solo quando sarà pronto per la pace. Quindi, ragazzi, ecco, la Casa Bianca dice ora che la conferenza stampa con Zelensky è cancellata. Il presidente ucraino Volodymyr Zelensky e il presidente Donald Trump non terranno ulteriormente altre conferenze stampa quest'oggi. Gli ucraini stanno per andare via dalla Casa Bianca. Signori, è finita, niente, non c'è nessun accordo, la guerra continua, ma stavolta continua in maniera drammatica. Nel frattempo abbiamo un flash, una nuova crisi di broncospasmo per il Papa. Questo è l'ultimo aggiornamento che abbiamo. Diamo quest'ultimo aggiornamento. Mi scuso con Ale Musella, Vatican News, andiamo a vedere. Mi scuso con Ale Musella questa sera, ma ahimè, come vedete, questa indegna gazzarra, diciamolo pure, questa indegna gazzarra che è avvenuta in quel dell'ufficio ovale, ahimè, non aiuta la pace e soprattutto non aiuta la fine di questa guerra. Tant'è vero che Trump ha congedato Zelensky dicendogli torna quando sarai pronto per la pace. Quindi non c'è altro. Vediamo un po' ancora chi sei tu che mi scrivi. Carla, ciao Carla. Penso che Zelensky non possa accettare perché verrebbe impiccato subito, ma la cosa più grave è che questi morti sono nella coscienza anche dell'Italia. Ancora, chi è qui? Luigi, ciao Luigi. Zelensky è lì su mandato di Ursula a tentennare la specialità della Commissione UE. Va bene, bella gente, noi abbiamo finito per questa sera. Abbiamo una poesia del nostro Vito Coviello. Io direi che possiamo chiudere con Sorge sempre il sole, dopodiché ci salutiamo con Lucio Battisti, con Il nastro rosa del 1980. Grazie per essere stati con noi e ricordate che, malgrado tutto, e stasera lo diciamo con più convinzione del solito, the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna. Buonasera. Avete ascoltato Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. Sorge sempre il sole, tutte le mattine, sorge sempre il sole,
tutte le volte che nasce una nuova vita, tutte le volte che senti il vagito di un bimbo, tutte le volte che senti le rondini garrule volare nel cielo azzurro, tutte le volte che senti il tuo amore ridere felice. Nasce sempre il sole, tutte le mattine che ti risvegli a nuova vita, ed anche se non lo vedi più, sorge sempre il sole.